Sì, stai prendendo. Buona. Very good. Sì, stai prendendo. Spacca, vecchio. Sì, non ci sta, vecchio. C'è, gli impiatti così ce li sogniamo. Sì, è un cavallo. Esatto. Guarda la cucina bio. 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 Sì, guarda. Guarda la cucina bio. Stracendo vecchio Nice Relax Come fai la segna? C'è una cosa chiese, ho dovuto fare la tavola sulla sedia, con legno, si chiama la piletta Ma cosa vuol dire? C'è da fare la posizione di una sedia? Si Dopo, ha detto, chi vuole può anche costruirmela la sedia L'hanno fatto il legno? Si, è minuscola È minuscola, però si, l'hanno fatto il legno L'hanno segato il legno Poi il testa, io non faccio neanche quella cartacea Fai bene Non faccio una tavola Fai bene Ah, il tavole? No, l'ho dimenticata a caso, le porto la prossima volta E lei cosa dice? Così ogni lunedì Ah, eh, no, ti viste portarmela Sì, proprio lì Sognatere Così atti Poi anche io non sono mai andato così lasci ai piedi In un solo giorno Così... Così spinto nel... sul Pirolo C'è, ho sciato via Nord Beh, non in quel senso Ma nel senso dell'euro Pedrages Bella vecchia Quota Chica Cosa Quota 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 Quota